ci siamo quel momento è arrivato puoi sentirlo addosso fin sotto la pelle quante volte ci sei già passato perché non è mai uguale puoi affrontarlo superarlo e lo sai è l'attimo prima della sfida quando ti accorgi che l'avversario più temibile è quello che hai dentro noi siamo venum è ora